Musica Manu Vai Manu Dai dai Brava Lucio Nostra Dai Bandito Dai Bandito Via 1,2,3 Wow Dai Monteserra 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 fluorescent Campbell Claudios Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, non ce l'ha la voce, no, ce l'ha la voce. Oh, oh! Vai, vai, vai! Allarga, allarga, allarga. Allarga, allarga, allarga. Ciao! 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 E' caldo! Andrugano, Donazzi! Degluta, denlugia, denlugia! Allora, vai! Se non guarda, è presa! Tantogli, go! Non gli sbaglia! Vai, vai, pigia! Attacca i go! La pressione! Ma non lo facciamo! Oh, ma non lo! un'altra partita bravo bravo dai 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 Noè! Noè! Sì, stai! Allora! Sì! Noè! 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 Tof! Noè! Grazie a tutti. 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 Saliamo. Grazie a tutti. Bravo. Grazie a tutti. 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 . Grazie a tutti. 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 a tutti.